Ehi, ti ringrazio di avermi salvato. Oh, e immagino che tu potresti insegnarmi. Vediamo quanto sei in gamba. Cominciamo domani all'alba. Papà, tutto questo deve finire. Un re saggio un giorno mi disse, siamo un'unica realtà. Allora non capì cosa volesse dire. Ora ho capito. Guardali padre, sono come noi. Che differenze vedi?